Un, due, un, due, tre C'è una nube, ma che fa? Presto il sole tornerà Forza Muffy! Salta anche tu! Tutti insieme, tutti insieme La la la, la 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 Tutti insieme si può far Se tu fai un dono a me Io ne faccio uno a te La la la, la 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 Forza Muffy! Si può far! Chi andò apoli? Ah, lì! Immagina un posto pieno a zeppo di ghiande Le ghiande più grandi del mondo? E le più buone! Sì, Ghiandopoli Andiamoci! Come? Sì, è lontanissimo, fuori dalla foresta E allora ci troveremo le ghiande migliori del mondo! Ciao! Ciao a te, Muffy! Indovina un po' dove stiamo andando? Andate da qualche parte? Esatto! E dove state andando? A Ghiandopoli! E che cosa sarebbe Ghiandopoli? È il posto dove crescono le ghiande migliori! Ed è molto lontano, fuori dalla foresta! E voi volete andare a vivere là? Sì! Per sempre? Sì! Ci sono le ghiande più buone del mondo! Ciao, Magu! Lo sai dove si trova Ghiandopoli? Beh, è lontano, oltre la foresta! Noi ci stiamo andando! È vero lì? Sì! Oh, è un viaggio molto lungo! Ma siete sicuri? Sicurissimi! Coraggio, Siu! Prepariamoci! D'accordo! E lì, Siu! La foresta non sarà più la stessa senza di voi! Ci serve una foglia enorme E una lunga liana Costruiamo un aliante Così potremmo volare fino a Ghiandopoli! Tu cerchi la liana, io cerco la foglia! Foglia! Liana Aliante! Ghiandopoli! Stiamo arrivando! Guarda lì! Una nuvola gigante ci sta venendo addosso! Oh no! Teniamo nella nuvola! Aiuto! Dove siamo? Brr! Fa così freddo! Hai portato le sciarpe? Io! Io le ho dimenticate! Brr! Siamo usciti! Oh! Meno male c'è il sole! Oh no! Guarda! Una nuvolona nera! Oh! Una nuvola di pioggia! Portato l'ombrello? No! L'ho dimenticato! Hai dimenticato tutto! Aiuto! Ai! Dove siamo finiti? Guarda, Siu! Ghiande giganti! Ce l'abbiamo fatta lì! Siamo a Ghiandopoli! Wow! Ci sono migliaia di ghiande! Sono grandi come cocomeri! E dolci come il miele! È notte! Muffy si starà addormentando nel suo batuffolo! E Magu sarà nella sua tana! Invece la nostra di tana è tutta vuota! E Carrie non ci potrà cantare la nina nanna! Lee, io voglio tornare a casa! Anche io! Pensi che i nostri amici vorranno rivederci? Lo spero! Lee! Siu! Sono così felice di vedervi! Siete tornati! Avete trovato Ghiandopoli? Sì, Muffy! Ma... Ci mancavano i nostri amici! Ci dispiace di essere andati via! Non è stato giusto lasciare i nostri amici della foresta! La cosa importante è che siamo di nuovo tutti insieme! Sì! Oh, Luna! Sono così felice che Lee e Siu siano tornati! Sono tornati perché hanno capito che non c'è niente di più importante dell'amore e l'affetto delle persone che ti sono care e vicine! Hai ragione, Luna! Buonanotte! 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 Grazie a tutti.